Arisa, al secolo Rosalba Pippa, taglia il traguardo dei 40 anni. Il 20 agosto la cantante ha spento le candeline ed ha incassato una miriade di auguri da parte di amici, parenti, conoscenti, colleghi e fan. I più curiosi sono stati quelli recapitatile dal suo ultimo ex fidanzato, il ballerino Vito Coppola, 30 anni. I due si sono conosciuti nella scorsa edizione di Ballando con le stelle, dove sono arrivati sul gradino più alto del podio. Il failing professionale si è trasformato in qualcosa di più, dando vita a una love story durata qualche mese e terminata di recente. Arisa, nei giorni scorsi, ha rilasciato una intervista al magazine Oggi in cui ha parlato. Lo ha fatto in termini piuttosto aspri. Nessuna dichiarazione ero bollante, ma tra le righe si è colta una certa delusione da come si è conclusa la vicenda sentimentale. Sono in convalescenza. Dopo l'ultima storia, ha spiegato l'artista.H ho capito che devo avere a che fare con persone della mia età, è difficile relazionarsi con chi è più piccolo. Non sempre mi sono presa cura dell'altro, in questo ultimo amore l'ho fatto, e non ha pagato. Bisogna trovare l'equilibrio giusto, in cui sei amata tanto quanto ami. Insomma, la solita pacatezza di Arisa dietro la quale, però, si ravvisano concetti tutt'altro che teneri. E Coppola come ha reagito? In modo sorprendente, dedicando all'ex compagna un post tutto zucchero e miele per il comple. In particolare, il danzatore ha pubblicato un video datato 24 dicembre 2021 in cui lo si vede in uno dei momenti trascorsi insieme alla cantante di Sincerità. La clip mostra l'ex coppia per strada intenta ad osservare, in curiosità, dei buoi al pascolo, nella speranza di poterli accarezzare. Il testo a corredo del post, ha avuto sfumature assai tenere. Venerdì 24 dicembre 2021, ore 11 e 31. A metà strada tra Eboli e Pignola. Uno dei momenti più random e belli, che custodisco gelosamente. Questa foto e questo video sono secondo me tra i più significativi e rapprese. E già, che bello essere provinciali. È ad oggi un privilegio. Tu sai già tutto. Io so già tutto. L'importante è questo, e nessuno potrà e dovrà mai capire. Tanti auguri a te, che sei il buon compleanno a te, che hai un'anima bianca come la neve, limpida come l'acqua e fresca e leggera come l'aria. Sei un dono della natura. La natura è un dono della natura. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.